Bella a tutti ragazzi, belli da nuovi telespettatori. Ci mancato Batman napoletano. Come vedete non mi sono tagliati i capelli, ma non so come sta succedendo, che sta succedendo. Che dai capelli che mi ritrovo qua, non li ritrovo così, dopo la doccia. Non so perché. Però, vabbè. Allora, in questo video che andiamo a fare. Piccola parentesi, non so se uscirà un piccolo shorts oppure fare uscire il posto di Bologna Cremonese, non lo so, devo vedere un attimo. Intanto il Bologna, vi dico che sta facendo, in questo momento sta perdendo 3-1, ritorna al Gurlovardi per la Cremonese, poi altri due che ha segnato, non mi ricordo chi, e poi per il Bologna ha segnato Orsolini. Vabbè, in questo video ritornano le storie dei club e come ho anticipato nello scorso video delle storie, non andrò mai più a fare storie di club di Premier perché sennò staremo fino all'anno prossimo, perché c'è tanto da parlare per le squadre di Premier. Non ho deciso di passare direttamente ad altri campionati e ho deciso proprio un campionato che mi piaceva molto, la Liga Spagnola. Il primo club non può essere che di meno il Barcellona. Allora, il Barcellona, come sappiamo, è un club molto importante per il calcio europeo, per il calcio spagnolo, che porta molti introiti sia al presidente del club, Laporte, sia al presidente della Liga Spagnola, che adesso non mi ricordo chi. Il Barcellona e Real Madrid sono gli unici due club importanti in Spagna che portano grandi introiti ehm, alla Liga, al presidente della Liga Spagnola. Allora, vabbè, iniziamo la storia. Allora, il Barcellona, appunto come dice il suo nome, nasce a Barcellona, nazione della Spagna. La federazione RFF, una delle federazioni più importanti in Spagna, infatti la ritroveremo nei prossimi video, da quello che so, perché da qualche tempo fa mi informai sulle federazioni spagnole e ritrovai proprio Barcellona con la RFF e ad altri club. Vabbè, la Confederazione, come tutti i club europei, è la UEFA, poi il campionato è la Liga, l'anno di fondazione del Barcellona è il 1899, potevano fare nel 1900, però hanno detto famo fa in 99, però vabbè. E Barcellona è in vita, appunto è in vita da ben 126 anni. Nel 2026 fanno 127 gli anni di nascita. Poi il presidente, come anticipato prima, è Joan Laporta. L'allenatore tedesco del Barcellona è Hansi Flick. E il presidente della piccola parentesi è spagnolo, però vabbè, era giusto per dirvelo. Poi lo stadio in cui gioca il Barcellona, che finalmente qualche settimana fa, non sbaglio 2 settimane fa, è ritornato a giocarci, a fare il primo allenamento lì, aperto a tutti i tifosi, è il Camp Nou, che ha circa 99.000, una capienza di 99.000 persone, quindi ha 99.000 posti. E il Barcellona, diciamo, la sta ancora rinnovando per, diciamo, aumentare la capienza di almeno 1.000 posti. Cioè non proprio 1.000. Lo sta migliorando per aumentare poco a poco, da 500 posti da una parte a 5, ad altri 5, per esempio 250 dall'altra, poi da altri 250 da un'altra e così via. Vabbè, invece ora andremo
a parlare del Palmeiras, cioè dei trofei che ha vinto il Barcellona. Allora, il Barcellona ha vinto circa 28 scudetti, l'ultima è stata la scorsa stagione 24-25, poi ha vinto 32 Coppe del Re, ora vi sto parlando delle Coppe Nazionali, 32 Coppe del Re, poi Supercoppe spagnole 15, Coppe di Liga 5-6, adesso non ricordo bene, poi Supercoppa di Spagna 15, poi Coppa Eva Durant, 3 volte l'ha vinto. Poi ha vinto, ora passiamo ai trofei internazionali, quindi tipo, che ne so, Coppa delle Coppe, Supercoppa UEFA, Champions League e Europa Varia, vabbè, la maggior parte le conosciamo. Allora, abbiamo due trofei di di Coppe Latine. Oh, no, no, sto tipo di competizione non la sapevo, non la sapevo. Poi, Coppa del Mondo per club l'ha vinta 3 volte. Supercoppa UEFA l'ha vinta 5 volte. Delle Fiere l'ha vinta 3 volte. Coppa delle Coppe l'ha vinta 4 volte. E ha vinto 5 Champions League. Bene ragazzi, grazie a tutti per la visione. Ci vediamo in un prossimo video. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e lasciate un bel like. Ciao!